Allora raga andiamo andando Lui che andiamo? Buongiorno dov'è scusa? Allora raga Siamo arrivati al Limone C'è un traffico di cacca È vero? Guarda il traffico Vedi? Dai fai il video Fai il limone lì Dai fai il limone Dai fai i video seri Andiamo! Andiamo! Fai i suoi figli No te fai il sole No te fai il sole No te fai il sole Andiamo! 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 Stiamo ancora a Giappone Eeeeeee Ma raga non piegate il caffio Sto dall'ombra Ma che dallo Com'è fredda? Cosa vuol dire? Cosa vuol dire vai? Fredda o no? No Calla? No Che cazzo? Come ti ho detto, 40 sul cielo È fredda Laura? Tu che fai? Non prendi il sole? Sei già bronzato? Non c'è un gioco Non c'è un gioco Andai racconta dove sei Cazzo è un serpente che cambia la pelle Arriva di Garda Limone di Garda Contento? Sei arrivato qui Perché? È acqua fredda? Non c'è un'occasione Non c'è un'occasione Adesso dobbiamo camminare tipo per un chilometro Fino alla macchina Sono le 5.49 Sai quando era a casa adesso, vero? No? Eh? Sai come arrivare a casa tu? Eh, se mi prendo il bro Sì Io non mi sono neanche abbronzata, sai? Eh? Io non mi sono neanche abbronzata Sono bianca Tu sei nero invece Sono strunzo andato al lago senza di me Quando abbiamo litigato Strunzo Stiamo andando giusto almeno cazzo Questa è stata la cazzo Sì, giusto Sono le 6.50 Ci mettiamo ad arrivare a casa? 9 Quindi alle 7 arriveremo Ok Bello però dai Cioè il panorama è bello L'acqua un po' meno Perché è un po' fredda Già, già, già Dove? Sì Dove parcheggi macchine? Un po' Non puoi Perché hanno te In galleria come tu hai detto Già, in galleria E dopo ti investono Quando intri Non ti si svilano In questo È un po' più in galleria Ti riporto Non è fatto E' un po' più in E' un po' più in E' un po' più in Ah, parcheggiato in galleria Adesso sta giacendo Allora raga Sono le 7 E' un po' più in punto Minchia che precisione Siamo a Trento Adesso stiamo andando Al burger Sì, al burger E a prendere Il celato Beviamo anche Cocaina non bevi? Eh, prendiamo anche cocaina Eh, piccolino però Bevi quanto vuoi Eh, eh Che bello Non so se da voi Al burger è così Si beve illimitato Ma da noi sì Tipo a Verona Ho visto che non c'è Stata cosa Però da noi a Trento Sì Adesso ci riempiamo La pancia E tutto il giorno Tanto è pagato una volta Ha detto Bevi quanto vuoi Stai lì tutto il giorno E bevi, bevi, bevi Insomma hanno messo Le parole proprio Di versi Non bevi quanto vuoi Allo scritto A necessità Cioè Bevi un misterio Come cazzo era scritto lì? Non è che c'è scritto Non lo so Non mi dico Dai vai andiamo a leggere Leggi dopo 10 milioni Eh, già Ma mamma mia Ma cazzo qui Cazzo Passa sulla testa Sono serio Ecco Se mi rimette il burger Lo potete vedere Ci vediamo Dentro Se arriviamo interi ancora Questo qua Pericolo costante Aiuto Allora Stai poi volevo uscire fuori Chissà per te Spiegati perché Perché volevi uscire fuori Scusi E tu che volevi andare qua? A bere Eccetera eccetera Ah Tu quello Come sei tu Quello Perché scusi Sei in giabate Tu Non ti vergogni Oh Turista Oh turista Oh turista Oh turista Non si vede Non si vede Sulla camera Turista Non si vede Sulla camera Che contento adesso Non c'è Basta fare Basta fare Stavano Stavano Hai finito Oggi o no? No Perché Io chiedo di nuovo In testa Sì Non vanno bene Io chiedo in testa Che è quello che voglio io Che c'è lì? Perché sembra che Non funziona bene Look look Non vai qua Look look Non vai Capito? Allora raga Andiamo a vedere Questo chi? Eastman? Sicuro che non l'hai già visto? Eastman Seguro Adesso al cinema Figurati dove Tu mi vuoi vedere Andiamo Avventura Fantastico Quindi adesso andiamo a casa Allora porco Dio Dov'è che andiamo? Scusi Al cinema Andiamo Perché Cosa vuoi fare? Ma che io ho reso Ma che è presto qua Ma che è presto qua Ma che è presto è Ma che è presto è Ma che l'orologio qua è invisibile Dici che è presto Cazzo Eh È qua vicino Cazzo Oh cazzo È qua vicino Guarda lì Guarda Guarda lì Basta fare il turista Guarda lì Guarda lì Che ora sono? Sono le 23, sono le 24, andiamo a cercare la macchina, e dove è la macchina? Ah penso qua, e quella là, e questa? Quella là. Allora il film era bello, l'avete piaciuto? A me mi è piaciuto, e niente adesso andiamo a casa, andiamo a dormire diretti, si stacco, mi sbagli! Allora ragazzi sono le 23 e 34, noi adesso andiamo a dormire, domani andremo di nuovo al lago, e niente quindi ci vediamo domani con un nuovo vlog, e pollice su, e iscrivetevi, seguitemi anche su Instagram se volete, trovate il link in descrizione, buona notte! Ciao!